Con Nicola Danieli leggo molto rammarico nel tuo volto a fine partita. Eh sì, c'è rammarico perché tra andata e ritorno non abbiamo raccolto quello che meritavamo, secondo me. È nostra colpa sicuramente perché queste partite dobbiamo portare a casa qualche punto o addirittura vincerle perché abbiamo mostrato che potevamo vincere. Ci manca ancora qualcosina e dobbiamo lavorare ancora di più e sempre con la stessa mentalità perché adesso secondo me ci siamo come gruppo, si vede che siamo un po' più compatti, siamo più squadra, ci manca ancora qualcosina per toglierci qualche soddisfazione grossa. Tu abiti qua a Desenzano, conosci comunque questa squadra e una differenza in classifica che comunque non si è poi dimostrata così tanto perché come dicevi benissimo anche all'andata è una Clivense che ha offerto una buona prestazione, c'è qualche episodio, no, su cui si può discutere, il rigore su tutti noi non è dato a Colferai, però come ci diceva anche Mister Granoce siamo sulla strada giusta, manca solo appunto la vittoria che già andate alla ricerca mercoledì con la Real Calepina che è a pari punti con la Clivense. Sì, oggi sono di casa, ci tenevo a vincere sinceramente perché è sempre bello quando giochi in casa dimostrare tutto, non è stato così. Come hai detto te, c'è stato magari qualche episodio molto dubbio che poi magari non ci dobbiamo troppo attaccare, però a volte pesano questi errori perché possono cambiare l'esito della partita, però ormai non possiamo fare niente, nel senso quello che è stato, dobbiamo solo pensare al futuro e come ha detto il mister siamo sulla strada giusta. Sembra magari un po' ripetitivo dirlo, però adesso secondo me anche i tifosi possono vedere che ci siamo come cattiveria, anche gioco, abbiamo avuto anche oggi tante occasioni, solo che dobbiamo avere un po' molta più rabbia secondo me sotto porta e fare gol perché è quello che dopo cambia l'esito della partita, nonostante magari gli arbitri e così, che sicuramente potrebbero a volte, però non ci attacchiamo troppo. Va bene, grazie. Prego.